Ecco quali sono state le prime parole pronunciate dalla compagna di Silvio Berlusconi, Marta Fascina, in seguito alla sua scomparsa. Durante la celebrazione dei funerali dell'ex presidente del Consiglio Silvio Berlusconi, l'attenzione di tutti i presenti era rivolta a lei, la vedova del Cavaliere Marta Fascina. Lei e l'ex premier si erano infatti sposati con solo rito celebrativo nella primavera dello scorso anno, ma non erano legalmente marito e moglie. Nonostante ciò i due condividevano un legame speciale, e lo si è capito dalle prime parole che la stessa donna ha voluto dedicare al compagno subito dopo la sua scomparsa. Marta Fascina nel corso della funzione religiosa, tenutasi nel Duomo di Milano, non ha mai distolto lo sguardo dal feretro, e si è mostrata più volte in lacrime. La donna negli scorsi giorni ha voluto dedicare alcune parole al suo amato compagno. Un breve discorso che è stato messo nero su bianco tra i primi del messaggero. Silvio mi ha fatto trascorrere gli anni più belli della mia vita. Mi ha insegnato l'amore e la generosità. Terrò sempre il suo sole in tasca, e il suo sorriso scolpito nel mio cuore. La sua sarà per me una mancanza quotidiana. Parole che esprimono gratitudine nei confronti dell'uomo con il quale ha trascorso gli ultimi anni della sua vita, e che le ha insegnato quali sono i valori importanti.